vince il 22esimo premio Voci per la Libertà, una canzone per Amnesty, con noi Roy Paci. Roy, ufficialmente ti consegniamo il premio, eccolo qua, Roy Paci con Salva Gente. Premio Amnesty Italia 2019 a Roy Paci per il brano Salva Gente. L'impegno di Roy Paci in favore dei diritti umani ha accompagnato, addirittura preceduto il nostro festival. Questo impegno è stato ed è costante, coerente e generoso. Il riconoscimento di quest'anno è dunque ad una sorta di premio alla carriera, ma non è di quelli che si danno alla fine di un percorso artistico, già che questo è in pieno, fulgido svolgimento. Prova ne è Salva Gente, con la preziosa collaborazione di Willy Peyote, che restituisce al mondo in cui deve stare la parola differenza, oggi come molte altre appropriata indebitamente dal vocabolario della divisione, della discriminazione e dell'odio. Grazie. Vorremmo appunto due parole, tu ti esprimi, lo dicevi anche prima, meglio con la tromba, con la musica, ti piacciono i fatti alle parole, anche perché tu da 20 anni sei vicino ad Amnesty. Sì, esattamente da 19 anni, adesso sono passati 19 anni dalla prima campagna che ho sposato, che era quella contro la tortura nel 2001, non ho tante parole questa sera, cioè sono veramente... Dopo 35 anni di musica emozionatissimo, perché questo lo considero veramente, come ho già detto nella conferenza stampa pomeriggio, più che un premio una carezza che mi arriva e che ne avevo bisogno da tantissimo tempo, una bella carezza di un'amica, di un amico che si chiama Amnesty International e che dedico a tutti gli esseri umani che hanno voglia veramente di cambiare questo mondo. Grazie. Anni '80, prossimi alla fine, sentirsi ricchi con in tasca 10.000 lire, io, poco più di un bambino, nell'Italia di Bettino, crescevo la P2, il muro di Berlino, e cosa resterà di quegli anni 80? La mafia, l'eroina e la paura fa 90, a Palermo in centro non si passeggia la sera, ma quanti giorni da leone in 100 giorni di pantera, ricordi di chi c'era, confronti con chi c'è e ci sarà, sembra passata un'era da... Licio Gelli, Calvi, Craxi e Sindona, Forlani, la DC, il pentapartito, Coca e Maradona, il Papa e l'Angelus, i conti di Marcinkus, le telenovelas, la Colmenares e poi i Varietà e Martufello, la pubblicità e mio papà che rimpiangeva Carosello ed io sorridevo, in braccio mia sorella, Rina e gli altri capi, a fondo Favarella, collusi con Dell'Utri, i criminali, gli appalti per gli stadi, gli affari mondiali, Palermo 1990, prima di Capaci si sparava, si taceva e si esultava per Schillaci, l'Italia, il paese dei corrotti, il divo capomafia, Giulio Andreotti. Leggevo Giovanni Pesce e la guerra dei Gap, sentivo l'Onda Rossa Posse e conoscevo il rap, studiavo Giuseppe Mazzini e la giovine Italia, mentre Berlusconi costruiva la fabbrica Italia, le concessioni alle reti private. Palazzo Donatello 26, Milano 2, Segrate, era il covo di sua emittenza, lui gettava le reti, l'Italia bocca alla sua lenza, intanto il mondo univa Berlino, la bandiera rossa ammainata sul Cremlino, Tirana, Sarajevo, fratelli in cammino, abbandonati a un destino da clandestino, i primi profughi in Italia, i primi videogame, i primi piani di guerra, Bush, Saddam Hussein e sull'Iraq...
piovono bombe da lassù. La prima guerra in diretta TV è qua giù. Meri per sempre, ragazze fuori di inciocia e d'una. In Sicilia arrivò l'attentatone. Regna il silenzio nel paese che va a rotoli. Poi parla Mario Chiesa e scoppia Tangentopoli. Nacque il primo partito senza ideologia. Si chiama mafia, si legge democrazia. Il nano cavaliere, sondaggi, lo stalliere. Le camicie verdi, le camicie nere. Le dame, le lame e noi pedoni di uno scacchi. È un gioco perfetto come il Milan di Sacchi. E anoressici, bulimici, depressi cronici e tossici. In mano a bianchi camici da medici che in verità sono spaccini, capaci di dare psicofarmaci ai bambini. Nei miei ricordi strizza cervelli e strozzini, le prime canne io le ho verso gli assassini. E venne Genova ed il loro G8, punto di non ritorno nella mente di un picciotto. Compagni persi mai scordati, altri appena nati, li sento addosso sulla pelle, sono tatuati. E in piazza che si collettivizza ogni emozione, la mia prima rivoluzione, la mia compagna col pancione e mia figlia, un sogno condiviso che diventa un bisogno come stanotte, perché vi sento vicini come dita strette a pugno. Bravo! Buonasera Rosalina a mare! Picciotto! Roy Paci, Pisa! Questo è Mayday Connection! Breve ripasso della storia! Me lo sono già chiesto, adesso l'ennesimo bilancio con me stesso. Se mi è concesso, non parlo di successo né di gloria, è un piccolo ripasso della storia. 30 anni e passa dalla culla al palco, non ci guadagno soldi e mi chiedono perché lo faccio. È un'esigenza musicale, dal primo impatto carry on, suonando il vero Amarcord. Benvenuti agli anni zero, Giubileo, la prima approcciatura al liceo, di San Sistema in corteo, l'epidemia di mucca pazza, camionette, squadre in piazza, Carmo, ancora oggi non riesco a scordarlo, la TV racconta l'11 settembre, la prima d'ombre, Torri Gemelle, il Sud ribelle, i manganelli sulla schiena, muore Montanelli, Milano e la sua notte nera, odio ancora Dax, Hamas, la seconda intifada, la SAS, la prima pecora clonata come il Bancomat, sangue, petrolio, Baghdad, impiccano Satan, la Cigno fa crack, bancarotta come Parmalat, chiudo Valese, termini Venese, Fiat, ricercatori se ne vanno via, fuga di cervelli, fuga dei cervelli, l'Italia è un'utopia e la democrazia fa pum, Nassiria. Non ci rimane che puntare tutto su noi, tutto su noi, non ci rimane che puntare tutto su noi, noi, tutto su noi, non ci rimane che puntare tutto su noi, noi, tutto su noi, non ci rimane che puntare tutto su noi, tutto su noi. In carcere di Abu Ghraib, fotopoi in Italia, intanto tornano in Savoia, tele, paranoia, scherzi a parte, Italian trap, l'arbitro Moreno, poi Morena fatta e noi pugno al cielo, mi fai la pista in group, ne ricordo il blocco di Tanberg, il derby del bambino morto, passavi in overdose, scompare Denise, frappano Lisse e Canalis, Viagra e Chalis, dalle Mapis, Berlusconi Tris, Rine Provenzano al 41 bis, dai talebani gli Hezbollah e oggi l'Isis, vorrei spazzarvi via da qua come Katrina con New Orleans, prima di Wikileaks e i social forum e no global, la poeta coppa, Olindo e Rosa, e lo hanno in claro l'eutanasia, la diaria dalla Turchia, i sassi dal cavalcavia, l'emergenza rifiuti, la faida di Scampia, lo tsunami, il pastore tedesco in sacrestia, denuncio Meredith, la Carlasco, Chiara Poggi, la Juve in Serie B, il primo Daspo, calcio per gli emoji, che con Zalone, Negramaro, palinsesto, indigesto, come i cannoni per Cuffaro, Corona, Rubi, Ladattario, Veronica Lario, e chi resiste c'ha 50 sfumature di precario. E sono gli anni di perenne crisi nonostante Obama, tutti terroristi e Moro Osama, e festeggiano 150 anni di unità, lucrano sui danni e ridono sui morti all'Aquila.
dal pollice opponibile all'indice digitale, fisso digitale, touchscreen, rap mainstream, figli di talent e di selfie andati a male, è un romanzo criminale, da Gomorra a mafia capitale, femminicidi, suicidi, fra spread e depressione, tu piangi raciti, io un milione di persone su un barcone, dai migranti a Cucchi, Sandri, Aldrovandis, e la B in Italy, fra la coca e l'MD, tu 5 stelle, io B&B, l'ignoranza abbonda, la nazione affonda, Costa Concordia. Negli anni ho perso amici, fratelli e compagni, ma ho due figlie e amo la stessa donna da più di 10 anni. Picciotto!